Ciao Matteo, io sono il salutatore e un saluto a tutti i tuoi fans del web. Ciao. Complimenti per la leggenda, per la leggenda che ha fatto un film. Una corsa bellissima. Grazie. Dove ti trovo su internet? Non ci sono, non ci sono. Non ci sei? Ok. Saluto. Ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao, grazie. Ciao.